Cari amici, vi leggerò ora la poesia in un giardino. Correndo tra i fiori di un glorioso giardino, scoviamo immensi tesori dal profumo denso ed aulico. I colori della natura ci sanno far gioire, infondono disinvoltura che ci fa sempre sognare. Sdraiati sull'erba del prato, tra le farfalle che svolazzano, io mi sento davvero rinato e i miei sogni riaffiorano. Giardino grandioso e rosseo, sei offrire sogni dorati e il tuo candore aureo offre i suoi pregi onorati. Giardino dei forti colori, dal profumo dolce e suave, dove i bei animi trovano riposo solenne. Questa poesia la dedico alla bellezza di un giardino che ti infonde quel profumo di fiori dove noi siamo immersi nella sua gloriosità e ci incantiamo a vedere i suoi tesori, a vedere il profumo denso di questa natura rigogliosa e fresca, soprattutto quando ci sono giornate calde di maggio. I colori della natura ci sanno far gioire, infondono disinvoltura e sanno far sognare anche elementi più oscure. Per questo ci sdraiamo su un prato erboso guardando il cielo e stando in una maniera meravigliosa. I giardini sono qualcosa di grandioso, una natura a cielo aperto e per questo la limpidezza del giardino colorato ci rapisce il cuore e porta l'animo a sognare a grandiosi sogni. Il profumo intenso dei fiori ci dà riconoscimento e partecipe di bellezza perché la natura ci fa esultare e ci dona in esso la sua grande bellezza. Spero che condividete questa poesia sui vostri contatti. Grazie